6,5. Italiani di stagione e ricchi di vitamina C. I kiwi sono preziosi alleati per il benessere quotidiano, provateli anche nello yogurt. Agretti 6,5, conosciuti anche come barbe di frate, sono ricchissimi di ferro, ora arrivano dalla zona di Latina, ottimi da consumare lessi. Arance 7, la Sicilia continua a produrre ottime arance da tavola o da spremuta, gli arrivi dall'isola sono costanti con diverse varietà. Asparagi 5,5, primi arrivi di asparagi verdi dal Veneto, la maggior parte dei bianchi arrivano per il momento dall'estero, Perù in primis. Carciofi 6,5, ancora buoni i carciofi sia le mamme sia le altre varietà, gran presenza di castrature e carciofini da mangiare crudi. Crucifere 7,5, con l'infiorescenza bianca i cavolfiori sono ottimi anche se verso la fine della stagione, buoni anche i broccoli, verdi intensi e saporiti. Finocchi 7,5, buona presenza di finocchio da mangiare crudo e anche di finocchina, di pezzatura più piccola da consumare lessata. Fragole 6,5, ottimi gli arrivi dalla Basilicata, in particolare dalla piana di Policoro che produce fragole colorate e saporite, una vera delizia. Pomodori 6,5, ottimi i pomodori siciliani, eccellenza in sapidità nella varietà Merinda, ottimi anche ciliegini, datterini e cuori di bue. Pere 5,5, sono arrivate le prime pere dall'estero, specialmente le Williams da Argentina e Sudafrica, date preferenza alla varietà Italia. Radicchi 6,5, ultime settimane per questa lunghissima ed eccellente stagione del radicchio veneto, bianco e rosso, portatelo in tavola ogni giorno. Radicio verdon da Cortel 7,5, le temperature fresche serali favoriscono la qualità del radicio verdon da Cortel, prodotto tipico trevigiano da riscoprire. Il colore protagonista dei banchi ortofrutticoli di queste settimane è il bianco. Abbondano aglio, cavolfiore, cipolla, finocchio, funghi champignon, mele, pere, porri e sedano, con diverse provenienze e momenti di stagionalità, ma comunque tutti disponibili. Tutti questi prodotti sono accomunati dalla presenza di quercetina, antiossidante naturale nemico dei tumori che aiuta a rinforzare il tessuto osseo e i polmoni. Possiamo scegliere tra aglio, cipolle e porri, ricchi di allisolfuro che aiuta il nostro organismo a proteggersi dalle patologie coronariche. Ottimo il sedano pugliese a costa larga da consumare in pinzimonio insieme al finocchio. Squisiti i cavolfiori italiani giunti alla fine della stagionalità invernale. Unici nel loro genere infine i funghi coltivati, ricchi di selenio, sostanza preziosa per arginare ipertensione, anemie e diversi tipi di tumore. Dulcis in fundo immancabili gli asparagi bianchi all'inizio della loro stagione. Mele e pere sono i principali frutti del gruppo bianco. In questo periodo dell'anno le prime sono tutte italiane, stiamo consumando le ultime scorte nelle raccolte effettuate fino a settembre nelle zone di pianura e a ottobre in montagna. Stesso discorso vale anche per le pere, con l'unica differenza che questo frutto viene ormai anche importato e stanno arrivando le prime provenienze estere. Le Williams arrivano già dall'Argentina e dal Sudafrica. Chiedete quindi sempre indicazioni precise al vostro fruttivendolo di fiducia. Acquistare informati si conclude qui. Maggiori approfondimenti domani sul Gazzettino di Treviso.